Piazza Vai Dai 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 Va bene Va bene Vai Siamo, è un po', no, però, fai la chiusa, fai la chiusa, fai la chiusa, fai la chiusa, Buon Enrico! Davinx! Bravo, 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 bravissimi, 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 così. bravo Ciccio su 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 buona buona dai Marone dai Orana dai vieni vieni vai su su carica si si dai Enrico su buona Lola buona Lola si